Salta, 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 salta Vai, vai, sì Salta, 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 ho, ho, io ho saltato, io ho saltato, me ne ho fregato un cazzo Sono arrivato fino a qua però senza fermarmi No, sono arrivato fino a qui però, eh No, sono arrivato fino a qui No, sono arrivato fino a qui In piazza si è peggiorato Cazzo è peggiorato in una maniera impressionante No, sono arrivato fino a qui Ma si è scavato e grutto Mamma mia, quando cazzo è più avuto così tanto Era quasi in piano, eh, quel coso lì Cioè, è allucinante Sì, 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 non la diretti andiamo No, no, ne ha ben saltati via tre quarti Hai visto? Ma quando cazzo è più avuto così forte? No, no, no Ma di solito lo facciamo stare via Sì, ma cazzo, ha mosso l'ira di Dio, eh Era in piano quasi prima Allucinante cazzo Allucinante cazzo